Angelo! ma che faccio il snowboard a te? ma che faccio il snowboard? come lo faccio il snowboard? come lo faccio? come lo faccio? mortaci ma mortaci li ho fatti tutti da solo perché mi hanno dato avanti loro mi sono incruzzato al primo sasso loro da solo non c'era un'anima viva nessuno e giù nessuno noi li ho fatti tutti da solo ma il pezzo dopo ma sai che il pezzo dopo hanno fatto tutto nuovo tutto nel bosco su e giù su lunghissimo non finiva mai non finiva più cazzo era una roba esagerata è già andato